Ciao a tutti e bentornati al canale. Oggi con questo breve video volevo parlarvi del mio più acerrimo nemico, l'animale dei boschi che in assoluto temo di più, cioè il ghiro. Il ghiro mi sta dando veramente moltissimi problemi, nonostante quando ho fatto i lavori di isolamento e di perlinatura del tetto credevo di aver fatto tutto a dovere, evidentemente non è così, perché il ghiro è un animale molto infido. Allora, tanto per iniziare, il ghiro è un simpatico roditore che vive tra i 600 e i 1000 metri, nei boschi come questo di castagno o comunque dove possono trovare facilmente ghiande, bacche e cibo, insomma, perché il loro cibo è questo. E come vi dicevo, è un animale molto carino che somiglia ad uno scoiattolo, ha il muso un po' da topolino, un mix tra scoiattolo, topolino e criceto, lo definirei un po' così. Sarebbe anche simpatico averlo come animaletto da compagnia all'interno della baita, se non fosse che caga veramente tantissimo. Quindi, nonostante pensassi di aver fatto tutti i lavori a dovere, quest'anno è tornato in modo molto prepotente il ghiro con tutta la famigliola all'interno del cucinino, che poi questo è un cucinino, dispensa, deposito attrezzi ormai, perché diciamo che è quello il locale che utilizzo di più per mangiare e tutto quanto. Poi ci tengo tutto il materiale. I problemi che mi sta dando sono lo sporco, perché come vi dicevo lascia escrementi ovunque, rosicchia tutto, quindi rosicchia i pannelli dell'isolamento e sbatte in giro gli oggetti, quindi spacca anche le cose appoggiate sulle mensole, quindi è un animale veramente molesto. Quindi, siccome alcuni di voi mi hanno scritto su Instagram, mi hanno postato le foto delle loro bellissime baite o case di campagna che hanno acquistato, allora, visto che molti sono partiti adesso a risistemarle, il consiglio numero uno che volevo darvi: se la vostra baita, la vostra casetta è in un bosco di questo tipo popolato da ghiri, cercate di fare il possibile per tenerli fuori dalla baita, perché altrimenti possono veramente darvi molto fastidio. Quindi cosa ho fatto? Ho smontato, sto facendo un lavoro sperimentale qui, ho smontato tutte le perline. Inizialmente volevo smontare anche l'isolamento, ma poi ho visto che il lavoro che sto facendo è più semplice da farsi sopra ai pannelli isolanti. Cosa sto facendo? Ho preso una rete metallica zincata e la sto applicando tutta nel sottotetto, diciamo, sopra l'isolamento. Facendo così i ghiri non riusciranno teoricamente più ad entrare, perché almeno la rete zincata non riusciranno più a rosicchiarla. Non hanno danneggiato particolarmente i pannelli, loro semplicemente cercano dei buchini dove infilarsi, allargare questi buchini, e semplicemente delle volte si divertono a rosicchiare i pannelli di polistirene e anche il legno, quindi loro lo fanno per rifarsi i denti, è proprio un loro divertimento. Quindi adesso sto facendo questo lavoro sperimentale qui nel cucinino, e poi questo lavoro dovrà essere fatto anche nella stanza di sopra la camera, perché anche lì non sono ancora ufficialmente entrati, ma stanno continuando a rosicchiare i pannelli e credo che abbiano già creato dei passaggi dai quali, se non sono già entrati, entreranno a breve. Ormai la stagione per i ghiri è al termine, perché a breve andranno in letargo, quindi il problema non sarà più così prepotente.
ma qua ho deciso di fare questo lavoro. Oltre a questo lavoro di posizionamento della rete metallica sopra l'isolamento, sto cercando anche con la malta di fugare tutti i buchini che sono rimasti in giro. Loro, vi avviso, passano da qualsiasi piccolissimo buco, quindi bisogna chiudere tutto internamente ed esternamente, fanno labirinto tra le pietre, quindi in qualche modo ve li trovate sempre dentro. Niente, quindi quello che volevo consigliare a chi si appresta a risistemare una baita, una casetta nei boschi, è pensate di installare una rete metallica a prova di ghiro, perché credo che sia l'unica soluzione definitiva. Altrimenti loro, anche se li chiudete fuori bene con i pannelli isolanti, loro in qualche modo li rosicchieranno, troveranno un passaggio e entreranno dentro a rompervi le balle. Forse qualcuno penserà, è esagerato, addirittura provvedere a piazzare una rete metallica per dei ghiri. Evidentemente non avete presente di quanto siano fastidiosi e quanto vi possano buttare giù di morale quando voi arrivate e trovate tutto per terra, tutto rosicchiato, tutto da pulire, e alla fine sono loro che comandano. Questo è il lavoro che ho pensato per evitare che entri nei ghiri. L'ideale sarebbe stato applicare la rete metallica prima del pannello isolante, perché loro così rosicchieranno il pannello, ma teoricamente, se ho fatto il lavoro fatto bene, non riusciranno più ad entrare. Come vi avevo già detto prima, non ho trovato grossi danni ai pannelli, quindi sono pannelli abbastanza duri, loro rosicchiano ma non scavano tunnel. Loro cercano di inserirsi all'interno delle minime fessure che riescono a trovare e finiscono di rosicchiare. Quindi adesso, per compattare ancora di più il tutto e rendere la vita ancora più difficile ai maledetti, applicherò del poliuretano negli angoli, nei punti in cui magari potrebbero cercare di forzare la rete, ecco, o comunque nei punti in cui potrebbero trovare degli spazi per infilarsi, anche se non dovrebbero essercene. Ok, ora ho riperlinato e nei prossimi giorni farò l'altro lato. È un lavoro un pochino rognosetto perché comunque si deve lavorare con la rete metallica, quindi ci si graffia. Credo che questa volta potrebbe essere la soluzione definitiva per lasciare fuori i ghiri, finalmente, me lo auguro. Vincerò la guerra. Ragazzi, della baita è tutto. Questo è stato un video un po' breve, semplicemente per tenervi aggiornati su quello che sto facendo qua in baita, ed anche un pochino perché spero che alcuni consigli possano essere d'aiuto per chi ha magari iniziato a risistemare una casetta nel bosco, una baita. Come vi dicevo prima, alcuni di voi mi hanno scritto su Instagram, mi hanno postato le foto della loro baita, mi hanno detto che si sono ispirati sostanzialmente al progetto che ho messo in piedi io, e questa cosa mi fa molto piacere sicuramente. Quindi nel limite del possibile, se posso dare dei consigli in base alla mia esperienza, lo faccio con piacere. Questo può sembrare una sciocchezza, il discorso dei ghiri, ma vi posso assicurare che se voi venite in baita nel weekend, loro hanno 5 giorni di tempo per scorrazzare e fare veramente dei disastri incredibili. Se poi non riuscite a tenerli sotto controllo, possono diventare veramente infestanti, e quindi vi trovate tutta la famiglia, papà, mamma, cugini e tutti quanti, e quindi la situazione diventa problematica. Spero che con questo semplice stratagemma, che comunque sia non è la soluzione migliore, perché ripeto, l'ideale sarebbe stato utilizzare una rete quando è stato fatto il tetto dall'inizio. Nel mio caso serve solo per tenere fuori i ghiri, ma comunque i ghiri ogni tanto rosicchieranno il pannello. Comunque vi terrò aggiornati su questo lavoro che ho fatto e vedremo se sarà efficace col tempo.
Vi ricordo di iscrivervi al canale, di mettere un like, di commentare e se vi va seguitemi su Instagram, vi metto qua sotto il link di Instagram e ci vediamo al prossimo video, grazie a tutti, ciao!